quando faccio Giorgetto di Grazie. Allora si prega gentilmente quelle persone in piedi che sono qui alla mia destra, vi dovreste sedere perché disturbate la signora Giovanna, ai bambini, lo sapevate già. Questa è una cricca del Viagra, chi più ne ha più ne mette. Allora, siamo pronti per dare inizio allo spettacolo. C'erano delle persone handicappate che dovevano passare lì con una carrozzina, con qualcosa. Se c'è, se li vedete, siete già a posto? Dovreste venire qui davanti. Allora fateli passare, fate la cortesia. Sì, però non gridi troppo, signore. Se no dicono che sto facendo le parti a lei. La faranno passare, adesso la faranno passare. Fate la cortesia, chi se la trova davanti se ne liberi. Hai visto le battute come vengono? Rallentare la corsa. Abbassare i volumi della giostra a destra. Quindi siamo pronti a dare inizio allo spettacolo. Fate prima accomodare quelle persone che vi stavo dicendo. State facendo qualcosa? Sì, sì, sì. Allora intanto vorrei pregarvi gentilmente tutti quanti di cantare con me questa canzone. Proviamo, Tanti auguri a te, forza. Tanti auguri a te, tanti auguri a Davide, tanti auguri a te. Davide è il nostro tastierista in piedi che oggi compie 18 anni. Ai miei tempi avrebbero detto Zagodin di Spius. Oggi noi invece diciamo la sarso grecia, brigadini che si preoccupano per Allora Davide alle tastiere, Vittorio al basso, Gianni alla chitarra, Franco alla batteria, al mixer di palco Massimo e poi c'è Barbara per la cronaca mia figlia. Vedi come si rinforza l'applauso come dico mia figlia. Bene, a tutti buon divertimento. Jordan in the city, walking for a man every night and day. Then I never lost 1 minute sleeping. What about the way think you might have been? Big when keep on turning, proud Mary keep on burning. There we roll. So we rolling, rolling, yeah, rolling on the river. Non si sente niente di tu. Tanto ho detto di birri pipì! Vabbè te Dio, ti ritiri di lì. Se no non c'è gusto. Se il comitato fa spegnere dietro lì perché siamo troppo disiscappati. Comitato c'è, sì. C'è il comitato. Tanto ho detto di birri pipì!
tutti rittirosi, dai. Peggio delle BBB! Porta in cedo. Un'altra volta con la per coprire lui, peggio delle BBB! Ciao. Vai con la musica! Vai maestro, Solo un oggetto di birri piace alle donne dell'azione cattolica. Oh mamma mia, quanti doni torno a me. Oh mamma mia, che succede, che succede? Queste donne si innamorano perché sono bello, sono brutto, chi lo sa. Questo fascino che c'è dentro di me fa scattare la molla dell'amore, ma neanche 7 metri. C'è un postino delle poste che mi sta guardando male perché la sua bella innamorata si baghette tutta presto. Dai con le mani! Moriranno le zanzare! Oh mamma mia, quante donne intorno a me. Oh mamma mia, che succede, che succede? Il postino col cognato appresso a me mi minacciano nei guardi a dicembre. Questo fascino che c'è dentro di me fa scattare la molla dell'amore, ma neanche 7 metri. C'è persino un toronaio che mi sta guardando male perché la sua bella è tutta presa e tutta pazza innamorata di me. Mamma mia! Peccato che c'è quell'albero in mezzo. Siamo ecologisti, se no l'avremmo tolto. Mamma mia, peccato che sono nato in Sardegna, dovevo nascere in America. Perché? Perché io questa canzone che ho fatto non l'ho fatta vuoto a perdere, l'ho fatta per salvare la gente cioè l'umanità, salvarla dagli incidenti di auto. Poi direte perché, chissà come, quando, a che ora è. Allora ve lo dico io, noi siamo abituati a quel clacson di macchina che in strada ci fa sempre bibi, ti giri, sta macchina a faccia. È vero, noi quando sentiamo un clacson tendiamo a girarci e ci prende proprio la macchina in pieno. Invece ci vuole un clacson che ti avverte, che ti dica bibi, ti sposti senza girarti e la macchina sbatte al muro. Ma ve lo immaginate? Oh, l'ho presentato per uscire assieme alla moneta unica, non me l'hanno accettato. Non me l'hanno accettato, io dovevo nascere in America, veramente. Avrei inventato tanti tipi di clacson, qui materiale per clacson non ce n'è. Sì, volevo inventare quel clacson per chiamare le donne, che uno fa bebè vieni da me. È una cazzata. Io ci ho tentato, veramente. Comunque io dovevo nascere veramente in America, invece sono nato da questa famiglia di contadini, gente loffia, gente che la mattina presto si alzavano, andavano a lavorare
e mi lasciavano buttato in questa culla, un bambino bellino come ero io. Qua sei bello tu allora. Un bambino bellissimo, gli occhi color miele, e allora occhi castagna, avrege. E lì buttato nella culla, piccolino piccolino piangevo, e i parenti che mi guardavano venivano lì davanti alla culla e si mettevano sopra così, vedevo queste facce enormi con questi occhi brutti che mi guardavano e mi parlavano così. Più piccolo eri, più stringevano la bocca parlando. Oh, il primo giorno parlavano così. Ma te l'aspettano il mio. Invece poi piano piano allargavano, parlavano. Che età potevo avere? E continuava a chiedere, età? Ma vai lì, vattene, età! 10 giorni, 3 giorni, ma che cosa età? Ce n'era uno che diceva, e dove è andato papà? Dov'è papà? Ci vuole sa che sarà papà, cosa ne so io dov'è papà? E cosa ti porta papà? E allora che merda! Se ne andavano a lavorare, cosa mi portavano? Niente mi portavano. Una con un mazzo di chiavi si metteva lì davanti così. Oh, questo deve essere scemo. Era scema veramente, l'ho incontrato da grande, con queste chiavi, sembra un tacchino. Camminando da sola. Oh. È quello che mi faceva la doccia tutte le mattine, veniva lì. Un odore di brodo masticato, odore di formaggio con i vermi morti chissà da quanti giorni, e mi li spruzzava addosso, mi metteva la bocca qui. Tutte queste cose le ho dovute sopportare io da piccolino. E il pannolino di allora, 9 metri di pannolino, ce ne stava di merda. Facevi la cacca, ti arrivava dritta dritta ai piedi perché ti fasciavano tipo mummia, dai piedi fino al collo. Quando ti prendevano in braccio facevano la cacca andava dal collo ai piedi, la mischiavano bene, mamma mia, mi dico su un pasto. Non era possibile, erano intercapedine di merda, cioè, cercate di capire. D'inverno ancora, caldo, di merda, però caldo. Ma d'estate questa cosa inacidiva ti faceva questi arrossamenti nella schiena, nella pancia, dappertutto. E allora non c'erano le cure di oggi. Oggi c'è la pasta fissa, allora c'era acqua fissa. Una passata di acqua ti lasciavano tutto il giorno col culetto fuori, aspettando che gli arrossamenti passassero. Sì, veramente, una cosa, gli argomenti. E oggi la cacca l'ha fatta bella. Bella merda, dicevo, cosa bella può essere? Aspettando che gli arrossamenti passassero, ti vedevano nudo e cominciavano a fare domande. E cos'è quella cosa che c'hai lì, Con questa faccia allegre, cos'è quella cosa che c'hai? Cosa non lo vedi? Cos'è, anguilla o che cos'è? Quello che è! Non finiva lì, un altro quiz. E quando sei grande a chi la dai? A zia Mariuccia o a zia Pinuccia? E pitico su fame io. Se la dai a zia Mariuccia te la taglio. Con le forbici in mano. E non è che ne hai una di ricambio. Non era possibile. Poi mi ricordo il periodo che sono sceso dalla culla e che cominciavo a camminare, a toccare le cose, sembrava un prestigiatore. Sì, toccavi una forchetta, una voce diceva non toccare cacca! E neanche toccato, già diventato cacca. Toccavi la stufa, cacca! Il telefono, cacca! Non tu è merda, No, non lo so io. Non è possibile. C'era mia sorella gemella che correva da una parte all'altra, io non potevo correre, ero rachitico. Ero nato male. E lei correva da una parte all'altra, io volevo toccarla per farla diventare di cacca, non sono mai riuscito. Non è possibile. Poi ricordo questi amici di famiglia che venivano a casa
Buongiorno signor, piacere di conoscerla, bel bambino, quanti anni hai, cosa fai, dove vai? Ma va a cagare, ma cosa fai? Se ti vedevano mangiando qualche cosa si avvicinavano e ti dicevano te lo mangio. Oh, gente grande, oh, non è mica gente grande, caffoni, non è possibile. Oppure ti rincorrevano, facevano dove l'hanno imparata questa cosa qui? Non lo so. Poi quando ti prendevano facevano l'opalala, che è la cosa più brutta perché ti tirano in alto. Noi abbiamo i soffitti bassi in Sardegna. E opalala, s'abbofila. E opalala, c'ho la marca del lampadario qua io. Non ci credete? Ho scoperto che i sardi non sono bassi, sono ricraccati da questi opalala. Evitate di fare gli opalala, oh gente, perché l'ultimo opalala che mi hanno fatto a me, stavano mangiando carne di maialetto o di pecora, non lo so, le mani unte, tutte piene di grasso, bambino, opalala, slittao. Mi hanno trovato dopo 3 giorni in un terrazzo. Percio un tetto di pirribibì! A tempo, siete dormiti, oh! Percio un tetto di pirribibì! E che te mi ritiro?